sparalo è scappato per di qua corre nel buio a chi affiamolo ma si chiamolo eccolo questo è mario fermati fermati ti ho detto mani in alto con il maledetto ho trovato stefano è di qua è scappato in cucina questo è mario questo è mario ancora una volta ciao ragazzi e ben ritornati su ancora una volta ciao ragazzi e ben ritornati mi raccomando ragazzi se vi piacerebbe vedere un altro episodio su gmod arriviamo almeno a 20 mila pollice in su pollice in su subito il controllo stefano quale sei tu dove sei indicami quale sei che cosa no se mi dici quale sei siamo fregati vedo anna vedo anna e lì all'inizio dobbiamo scappare quale sei dove sei chi sei se non ci riusciamo a organizzare non ci troviamo mai vedete me ma è pieno di animatronics qua è una fiera della festa della salsiccia come è impossibile e poi aspetta aspetta stefano oh stefano è morto stefano è esploso ma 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 si è una cacca mi hai lasciato da solo ma si aiuto mi son bloccato sopra un altro aiuto sono diventato invisibile sono diventato perché tu esplodi avevi l'abilità kamikaze forse ho capito non è appena tornato visibile no invisibilità invisibilità salto di sotto e scappo più veloce di una faina oblunga faina oblunga divento invisibile non posso più no secondo me questo qua è qualcuno di quei brutti questa qua secondo me lo sapevo che è ranna lo sapevo che è ranna lo sapevo vecchio arzillo ferma ma è un bambino ma sei un mostro vieni vieni qua dobbiamo accordarci ascoltami vieni qua allora stammi a sentire attentamente guarda in faccia quando pa guarda in faccia allora ascoltami noi la mia faccia è più bassa oh mi stai guardando le palle così ma sei un scemo vabbè gli sparo dobbiamo trovare mario se lo conosco come lo conosco e come la tua testa ha la forma di una scarpa mista a un arachide secondo me mario sta facendo il furbo e sta vicino a noi che ci osserva tipo questo vedo una poltrona volante mario è una poltrona ehi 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 l'ho visto ma sei uno scemo che tenevi in mano la pistola mario ma così ti fai scoprire con questa skin nessuno sarà in grado di scoprirmi sarò agi e non te lo posso dire brutto bastardo così poi mi scoprono allora in codice in codice cifrato mi devi dire dove sei vai dentro una volta che cazzo vuol dire questa cosa ah ho capito che cosa vuoi dire ok sei per caso questo sei questo ok zitto tranquillo ammiriamo la bellezza di questo dipinto è bello arrivo levatevi di mezzo aspetta per conferma per conferma siediti no ma allora non eri questo io mi ero affezionato a questo pensavo che fossi tu e invece un altro questo chi cazzo è questo è mica questo che è saltato dove state e qua c'è un altro che corre fuga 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 o qua è una riunione di persone mi metto qua in mezzo non mi scopre nessuno metto qua sul tappeto faccio finta di niente Allora vado in giro strisciando il sedere per terra Così sembra un cane che ha fatto la cacca Eh, guarda un po' Faccio le scale con il culo come quando ero bambino Ma dov'è? Sta sopra, sta sopra Eccolo, è lui, è lui No, no Fuga estrema, fuga estrema Fuga estrema Mi chiudo in bagno No, esco dal bagno Mi chiudo qua in cucina Scappo, scappo, scappo Fuga estrema Come ho fatto a farmi acchiappare da Anna Questo giorno mi perseguiterà per l'eternità Siamo nella villa infestata dei 40 ladroni In questa villa si narra Che tutti gli animatronics si ritrovano Tra un capitolo di Five Nights at Freddy's e l'altro Per scambiarsi consigli su come essere più paurosi possibile Si dà il caso però che siano arrivati due buzzurri Chiamati Mario e Anna Che sono due infiltrati e vanno scovati Io e Stefano siamo stati inviati qui per compiere questo lavoro Sei pronto mio compagno dalle mille doti? Certo! Ecco, dove sei? In cucina a mangiare E che cacchio sei un inutile cormorano Vieni subito qua dobbiamo pestare madonne proprio Dove sei? Stefano ci troviamo alla zona iniziale C'è uno che si strofina per terra Questo si strofina L'ho ammazzata no No ma perché? Eri tu Sì Ma come c'è una schifezza C'è una chiavica in questo gioco Questo è Mario Ah no questo è Stefano Questo è Mario Questo è Mario E lo sapevo Ho il radar Oh mio Dio Come ho fatto? Ho provato a far fintissima di niente Eh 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 Con i proiettili nella nuca Facevi fintissima di niente Onda energetica Li ho stunnati Li ho stunnati Scappa Scappa Approfitta Dove sei? Scappa E approfitta Sei scappato? Sì È morto vero? Perché? Massimilino Si menavo Manco a ti fa finta di niente Si è girato E ti ha guardato Allora voi se non mi trovate Siete dei beceri Perché tipo è ovvio Vero sei? Cioè Ah no L'ho trovato Sono io Non so io E che cacchio Siamo due lucerte Adesso Anna Provenienti Dagli abissi del mondo Eh dal mondo Guarda sonizzolo Smettila Dobbiamo trovare Dobbiamo Muoviamoci in modo Estremamente Predatore Prova a muoverti Ok Muoviti predatori Non fanno così Predatori Anna Così Si muovono Molto Sneaky sneaky Capisci Usala Usala Sono diventato enorme Aiuto Aiuto Sono diventato grosso Mi sono bugato Aiuto Aiuto Fate qualcosa Oh mio dio Sono morto Sono morto Non ci credo Ma che cazzo di utilità Morire Ero lì Ero in mezzo alle case Sono soffocato Che figo Io faccio vedere Tutta la gietta vicino a me Anna è chica Nella stanza iniziale Inseguitela Sta andando Nella cantina Sta scappando Prendetela Sta nella stanza oscura Stanza oscura Non è in cantina Eccola E quella lì davanti Spara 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 Ma porca Ma stai un infame Ma Stefano nel frattempo è morto Ma è Questa qua cercava di scappare Uccidi Uccidi No non me L'ho beccato Mi ha stunnato Maledetto Mi ha stunnato Si è defilato L'ho visto pure io Vai Anna al raptor Dove è finito Le deve essere Eccolo L'ho visto Acchiappalo Sparagli Bloccalo Sparalo E è scappato Corre nel buio Acchiappiamolo Dove Musichiamolo Deve essere Eccolo lì Dove è questo Questo Mi stava ammazzando Dove è Io sto seguendo La cosa di Anna Brava Anna Nessuno mai riuscirà a capire Quale sono io E qual è il tavolo da biliardo Ops Oh Cazzo Fuga Qua Fuga Eccolo Fuga rapida Fuga estrema Fuga rapida Fuga estrema Dove sono Hai ucciso Anna per sbaglio Fuga Fuga Le fatevi cazzo Gli animatroni Corro nel buio Nella cantina Non è la cantina qua Viene la cantina Aspetta Voglio morire sul cesso Voglio morire seduto sul cesso Nel bagno Io vedo i miei occhi Nol di dentro Guarda Sono pronto E approfitto E approfitto E approfitto E fuga in cantina No C'è gente in mezzo C'è gente in mezzo Fuga in cantina Scappo Prendetevi qualcun altro Fuga Fuga Riaccendo la luce Però la rispengo Perché voglio un round Al buio Perché non si spegne più Si è rotta la luce Anna Pene anzi Qualcuno ha rotto la luce Questo è qualcuno Ma io non so pronunciare il tuo nome Questo secondo me è Mario Questo è Mario Mario è inutile Mani in alto Mani in alto Ho capito che sei tu Fermati No non sei tu Scusa Porca puccaca Questo qua Stefano Ho capito Eccolo Questo è Mario Fermati Fermati Ti ho detto Mani in alto Con il mio maledetto Ho trovato Stefano E di qua E scappato in cucina Eccolo qua No Sono ammazzato Quello sbagliato Anna Stefano è un bonni È un bonni È un bonni Sì Probabilmente Sta cercando di cambiare skin Sì Anna sei morta No Almeno capire quando vince Quando perdi No Sì Perché Quando vengono Eh Ti ho laia Mi prende lo ste E io scappo Mena l'aria Scappo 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 Nei cunicoli Nella lesto Farza Corro nel buio Corro nel buio Davvero Corro nel buio Ragazzi Hashtag Corro nel buio Lo voglio nei commenti Spammato dappertutto Hashtag Corro nel buio No No Il buio Mi ha tradito Cambiati Cambiati Mario Sei un alieno Orribile Cambiati Cambiati Presto Presto Il tempo Stringge Il tempo Ok Ma questo non c'è in giro Questo Scappiamo Scappiamo Spengo le luci Ora sanno che sono qua Scappo nel buio Non si vede un cazzo Riaccendo le luci Eh si si Eh chi c'è No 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 Stava cercando di Non era lui Ma dai Non facciamo queste cose Che poi ci freghiamo con le nostre mani Dobbiamo agire con metodo Smettila Di sparare Ecco Ecco L'ho trovato Quale Quale Dimmi È cica gialla È sempre gialla però È Cica gialla Gialla Ecco Sto qua Mi sta in lui L'ho scoppiato Ecco è morto Si era bloccato nella libreria Cercava di scappare Che scemo Quei delle banane No Grazie però per lo fe Tu vuoi mica un limone Eh Questo Il minosauro è nella cucina Ti vedo Giocatela bene Mio amico scheletrico Giocatela bene Giocatela bene Mia volpe bianca Tutta Che non si vede il corpo Ma non ci credo Giocatela bene Mio amico Che scappa nel buio Dove ci sono le scale Giocatela bene Ti prego Ho trovato No Non l'hai trovato Sì che l'ho trovato No è vivo ancora Che cazzo sei Mario Non lo so Mario è una statuetta Era diventato No è finito È rimasto bloccato Scappa Scappa con violenza No Che palle Vabbè Per questo video Direi che possiamo Concludere qua Spero che vi sia piaciuto La metà di quanto Ci siamo divertiti noi Per questa volta è tutto Arriviamo a 20.000 pollici su Al minimo Per un prossimo episodio Lion, Stefano, Mario e Anna Out Ancora una volta Ciao ragazzi E ben ritornati Nelle nostre avventure In realtà virtuale So che dopo l'episodio L'ultimo episodio Di Jog Simulator Siete stati molto tristi Perché abbiamo terminato Abbiamo fatto schifo In tutti i lavori Però nel nuovo parlamentare L'abbiamo L'abbiamo